child, sleeping when all people try to build their time. Questo è un film che purtroppo non ha avuto una grande circolazione, almeno qui dalle nostre parti, anche perché, come sapete bene, settembre è un mese ancora molto estivo per noi e le serate si preferisce trascorrerle non nel cinema. Salve, buonasera. Mi si vede? Sì, ti vediamo. Intanto vi ringrazio di essere presenti, è un film che ci tenevo molto e continuo a presentarlo. Ecco, prima ho fatto piacere il fatto dei giovani, un film che sto presentando per le scuole, è un tema che soprattutto, più che come regista, anche come genitore ci tenevo a fare. Chiaramente spero che vi piaccia e che, come dire, non angoscio, però insomma, è un film che probabilmente metterà dei dubbi, delle domande a noi adulti, ecco, quindi è un film che ho tratto liberamente ispirato da un libro di Herman Koch, La cena, e poi diciamo che ho liberamente ispirato perché siamo intervenuti insieme ai miei compagni all'inizio, alla fine, insomma, fondamentalmente abbiamo tenuto questa domanda: che cosa fai, cosa faresti se tuo figlio dovesse commettere una cosa di grave, un crimine, qualcosa, cioè, che cosa fai? Ecco, diciamo che è una risposta alla quale una domanda alla quale non sono riuscito a dare una risposta e spero di non doverla mai dare, ecco, questo è il punto. Adesso andrò a Istanbul perché il film andrà ad Istanbul, uscirà in Turchia, poi è stato venduto negli Stati Uniti, è stato venduto a Taiwan, in Australia, cioè quindi il cinema italiano comincia ad avere il suo mercato estero, cioè non è più, come dire, chiuso nei nostri confini italiani. Secondo me c'è stata una rinascita di un certo tipo di cinema e il fatto, insomma, che si comincia ad uscire anche dall'Italia con il nostro cinema, senza ricordare sempre il cinema, diciamo, neorealista, ma un neorealismo, no? Le nuove leve, insomma. Sono contento, questo mi ha fatto piacere. Ho seguito il film, ho fatto la promozione del film in Francia, è andato molto bene, è stato accolto bene.